Madonna l'ascensore più pormone della vita Tierra c'ha avrà un sacco dei pregi Ma non sapeva fare gli ascensori questo tipo Oh fratello ascensore Questo è il corrispettivo desabbago degli ascensori Te da una mossa porca No nel senso nel senso salutino Salutino Oh Insomma Era il buonasera di San Paolo Il tempo che c'è mente No perché mi devo fare dei nemici